Bentornati su Calcio Globale per questo nuovo video. Io sono Cristian Fornara, un allenatore di calcio, UEFA A e laureato in scienze motorie. In questo video andremo a vedere il ciclo del gioco e i principi generali, detti anche grandi principi o macro principi, che lo compongono nelle sue diverse fasi. In questa immagine possiamo notare le caratteristiche del ciclo del gioco. Il ciclo del gioco è frattale perché tutte le sue minime parti sono identiche alla totalità. Un frattale è un oggetto che si ripete nella sua struttura allo stesso modo su scale diverse, ovvero che non cambia aspetto se osservato a diversi livelli di ingrandimento. Il ciclo del gioco rappresenta il gioco nella sua totalità, considerando i momenti durante il quale si è in possesso della palla e quindi stiamo attaccando, e quando siamo in non possesso della palla, e cioè quando siamo in difesa. Il ciclo del gioco continua a ripetersi all'interno del gioco stesso in ogni istante di tempo. Se analizziamo qualsiasi partita, possiamo vedere come all'interno di un breve lasso di tempo, parliamo anche di qualche secondo, il ciclo del gioco può ripetersi più volte in modo assolutamente caotico, caratteristica del gioco del calcio stesso. Il ciclo del gioco nella realtà non è separato nelle diverse fasi e non si sviluppa in sequenze predefinite, ma è ciclico. Non prevede compartimenti stagni, non prevede rotture, non prevede quindi le distinzioni delle fasi. Le fasi nei vari momenti del gioco si condizionano a vicenda in contemporanea. L'imprevedibile continuo passaggio da una fase all'altra è determinato dall'imprevedibilità del gioco. Solamente a scopo didattico andiamo a vedere come è composto il ciclo del gioco, in modo da comprenderlo e cercare di sviluppare comportamenti tattici e strategici secondo quanto inteso nei principi di gioco. Il ciclo del gioco è composto da due momenti o fasi principali che sono la fase difensiva e la fase offensiva, che includono le transizioni e le rispettive azioni da palla ferma. La transizione sia difensiva che offensiva, anziché considerarla una fase vera e propria di gioco, è da considerare come un tempo di gioco. Quel tempo appunto che separa le due fasi principali. In conclusione possiamo dire che i momenti che compongono il ciclo del gioco sono la fase o il momento offensivo, anche fase di possesso, e quando siamo in attacco e abbiamo la palla. Transizione difensiva è l'organizzazione difensiva che la squadra acquisisce dopo la perdita della palla, tenendo conto che questa perdita si verifica in circostanze in cui la squadra sarà organizzata in modo offensivo. Fase o momento difensivo, anche fase di non possesso, è quando siamo in difesa e non abbiamo la palla. Transizione offensiva è l'organizzazione offensiva che acquisisce la squadra quando recupera palla. Comprendere i principi dei vari momenti o fasi del ciclo del gioco e il modo in cui si influenzano a vicenda è fondamentale per ottenere una visione più approfondita del gioco. Questi principi costituiscono la base per le azioni di squadra, dei gruppi di giocatori e dei singoli giocatori. I principi
sono le condotte, i comportamenti assunti appunto durante il ciclo del gioco. Parliamo di principi macro, generali o grandi principi quando ci riferiamo alla squadra nella sua totalità, mentre i sottoprincipi o principi collettivi si riferiscono a un gruppo di giocatori, ma non per forza dello stesso reparto. Ed infine i sottoprincipi o principi micro o principi individuali sono quelli appunto del giocatore singolo. Come possiamo vedere nel fermo immagine della partita, i giocatori adattano costantemente le loro intenzioni in base alla situazione di gioco e in quale spazio di gioco si trovano. Quindi i principi servono come una guida per andare nella stessa direzione, considerando sempre le caratteristiche dei giocatori stessi e le loro reciproche relazioni. L'obiettivo principale della squadra nel momento della fase offensiva, quindi quando siamo in attacco, è segnare gol. Per raggiungere questo obiettivo bisogna progredire, quindi salire in avanti. Quindi il principio di costruzione e progressione. Poi bisogna creare opportunità di tiro e quindi finire con successo le loro azioni, principio di creazione e finalizzazione. Ma quando i giocatori in possesso non possono avanzare, corrono il rischio di perdere il possesso o semplicemente vogliono mantenere il controllo della palla, il loro obiettivo immediato si sposta temporaneamente sulla sicurezza del possesso, prima di tentare un altro attacco, principio di manovra e sviluppo. Inoltre bisogna ricordarsi di tutte le palle inattive, in questo caso offensive, e anche le marcature preventive, sia per dare continuità al gioco offensivo, sia per evitare di subire le ripartenze degli avversari. Nella transizione difensiva, cioè quando perdiamo la palla e passiamo dalla fase offensiva alla fase difensiva, i macro principi a livello generale sono due: la riaggressione o contropressing e il riposizionamento o il ripiegamento. Sono due comportamenti opposti, in quanto con la riaggressione si cerca il recupero immediato della palla o delle linee di passaggio, mentre con il riposizionamento l'obiettivo è quello di tornare sotto la linea della palla e riformare il reparto difensivo. Il comportamento dipende da vari fattori, come ad esempio il numero di giocatori vicino alla palla, dalla disposizione di tutta la squadra nel momento della perdita. Nella fase o momento difensivo, le intenzioni dei difendenti sono direttamente opposte a quelli degli attaccanti. L'obiettivo principale è impedire all'avversario di segnare un gol e allo stesso tempo di riconquistare il possesso della palla. Per raggiungere entrambi gli scopi si può tentare attivamente di conquistare la palla, principio di pressing e recupero, oppure controllare lo spazio senza portare pressione formando linee di attesa, principio di attesa e controllo, ed infine concentrarsi sulla protezione della propria porta, formando un blocco difensivo compatto, principio di copertura e blocco. Inoltre bisogna ricordarsi delle palle inattive, in questo caso difensive, e degli smarcamenti preventivi. Quindi quando
non si partecipa alla fase difensiva, di solito gli attaccanti, per poter riattaccare appena la squadra riconquisti il possesso della palla. Nella transizione offensiva, cioè quando si recupera palla e passiamo dal momento difensivo al momento offensivo, i macro principi a livello generale sono due: la ripartenza o contropiede e il consolidamento o gestione. Sono due comportamenti opposti, in quanto con la ripartenza si cerca un attacco immediato, un attacco diretto, sia utilizzando una conduzione o una verticalizzazione. Mentre con il consolidamento l'obiettivo è quello di mantenere il possesso della palla per riorganizzarsi e ricominciare il momento offensivo. Se il video ti è piaciuto, lascia un like ed iscriviti al canale per rimanere sempre aggiornato.